Salve a tutti ragazzi, sono Snake e oggi completeremo il discorso per quanto riguarda l'inserimento delle aziende in anagrafica tramite l'utilizzo di form. Mi sono procurato qui disegnato un piccolo schema di come dovrebbe venire il form per averlo sempre sott'occhio quando lo andremo a creare. Quindi la prima cosa che facciamo è aprire Visual Basic. Con il tasto destro sulla cartella moduli di classe andiamo ad inserire una nuova user form. Poi terrò il mio disegnino a lato e andrò semplicemente a replicarlo. È una cosa che consiglio di fare spesso, quella di fare una bozza del disegnino della form in modo da avere un'idea di come dovrà essere al lavoro completato. Per prima cosa andiamo a creare subito una casella cornice che ci servirà appunto ad incorniciare i dati che riguardano in questo caso l'azienda. Il nome del frame può essere modificato alla voce caption, seguendo il disegno che mi sono fatto in precedenza. Questo sarà il frame per i dati dell'azienda. Andiamo ora a creare un'etichetta. Come per il frame, anche il testo del label può essere cambiato direttamente nel caption. In questo caso sarà ditta azienda. Il testo sembra un po' piccolo, quindi andiamo sulla sinistra sempre e cerchiamo font. Ci clicchiamo e poi facciamo clic sui tre puntini per aprire la finestra in cui ci permetterà di cambiare il font. Proviamo con 10 e dopo daremo uno sguardo in live per vedere se ci soddisfa. Ora un'altra cosa che dobbiamo fare è fare un doppio clic mettendo il mouse sul quadratino centrale per far ridimensionare la label in base al contenuto di essa. Andiamo quindi ad inserirci la casella di testo sul lato destro. Questa è la casella nella quale andremo ad inserire i dati. Per quanto riguarda i componenti della user form, ogni componente ha un nome. A questo nome possiamo riferirci successivamente quando andremo a sviluppare il codice. Lo stesso vale anche per le label e per la cornice. Per quanto riguarda la label sappiamo che rimarrà questa fino all'infinito, quindi probabilmente non andremo mai a riferirci ad essa all'interno del codice. Quello che ci interesserà sicuramente è riferirci alla text box per poterne prendere il testo all'interno, quello che andremo a inserire, in questo caso che sarà il nome dell'azienda. Quindi quello che facciamo è andare a cambiare il nome della text box con uno parlante, ovvero un nome che ci definisce effettivamente che cosa contiene quella text box. Nel nostro caso andremo a chiamare la text box con txt, che indica che è una text box, e azienda, che indica appunto all'interno di questa text box ci sarà il nome dell'azienda. Un'altra cosa che a me piace spesso cambiare per rendere l'effetto un po' più moderno, diciamo, è questo effetto sunken che andiamo a cambiare in flat. In questo modo si rimuoveranno i bordi della text box per renderla più piatta. Il form inoltre, come vedete in alto qui, ha un nome, userform1. Anche questo può essere cambiato semplicemente cliccando direttamente sul form in qualsiasi punto che non sia la cornice o che non sia la text box o qualche altra cosa, ma sul form, e poi andando anche qui nella caption. Lo chiamiamo inserimento azienda. Per lo stesso discorso di prima, anche il nome della user form va cambiato con uno parlante, va cambiato con uno che definisce quello che contiene. In questo caso la nostra user form sarà frm, che sta per form, inserimento azienda. Prima di continuare andiamo a vedere se queste piccole modifiche che abbiamo fatto ci soddisfano. Quindi andiamo ad assegnare la nostra user form al pulsante che abbiamo creato in precedenza di fianco alla nostra search box. Facciamo tasto destro, assegna macro, e gli andiamo ad assegnare una nuova macro che si chiama add button click, che anche questa è stata creata in precedenza. Nel foglio clienti abbiamo creato questo add button click che servirà appunto a chiamare la creazione della nostra forma. Per il momento mettiamo il codice all'interno di questa funzione. Quindi prima andiamo a definire la nostra forma e poi dopo la andiamo a settare come una nuova istanza di quella forma.
E ora possiamo utilizzare il metodo .show per mostrarla. Andiamo a premere il pulsante. Proviamo a scrivere qualcosa all'interno della forma per vedere se il testo rispecchia quello che ci aspettiamo. Sembra essere un po' piccolino, andremo ad aumentare un po' la dimensione dei caratteri. Quindi torniamo nella nostra forma, clicchiamo sul tasto della text box area e andiamo a cambiare la dimensione del font. Da 8 passiamo a 10. Possiamo avere una preview del form semplicemente inserendo del testo all'interno di questa. Un'altra cosa che possiamo fare è cambiare il colore di sfondo della forma. In questo caso scegliamo un colore un po' più scuro per tutta la forma e un colore un po' più chiaro per lo sfondo della nostra cornice. Possiamo cambiare anche il colore del testo, lo rimettiamo nero. Andiamo a vedere ora la nostra forma che sta prendendo forma. Ok, ora per inserire gli altri elementi che vediamo all'interno del nostro disegnino facciamo semplicemente un copia e incolla. Tenendo premuto il tasto CTRL e trascinando in basso possiamo copiare e incollare i contenuti selezionati. Rilasciamo il tasto del mouse e verrà copiato. Possiamo fare la stessa cosa per più form contemporaneamente. Quello che poi ci dobbiamo ricordare di cambiare è sicuramente il nome della text box. In questo caso andiamo a cambiare prima il nome della label, che sarà nome commerciale in questo caso. Come vediamo il nome non rientra all'interno della label, quindi c'è fuori, dobbiamo allungare un po' fin tanto che non vada a capo. Questo significa che dovremo spostare tutti i componenti o ridimensionare la form stessa. Optiamo momentaneamente per rispostare tutti i componenti, quindi allarghiamo un po' tutto, selezioniamo le varie text box e le spostiamo un po' più a destra e andiamo a cambiare le altre label. Cambiamo sempre la caption, in questo caso è la partita IVA, successiva sarà il codice fiscale dell'azienda. Ricordiamo di dare sempre un doppio clic per ridimensionare le label in base alla scritta che c'è all'interno e ricordiamoci inoltre di rinominare le text box. In questo caso sarà text box txt nome commerciale. La prossima sarà una txt partita IVA e questa invece una txt codice fiscale. Ora possiamo andare anche a ridimensionare la nostra cornice in modo che comprenda solamente questi dati. Andiamo quindi a creare la seconda parte, quella dei contatti, della sede legale e della sede operativa. Per farlo basterà semplicemente tenere premuto col tasto CTRL e trascinare tutta la nostra cornice. Andiamo a rinominare il frame della cornice che in questo caso sarà contatti. Un altro modo per modificare il testo all'interno del label è quello di cliccare una volta, attendere mezzo secondo e ricliccare. Apparirà il cursore per modificare la label. Quando il testo sparisce perché abbiamo inserito un testo più lungo, basterà aumentare la dimensione della label e poi dopo ricliccare per farla ridimensionare. In questo caso abbiamo bisogno di un ulteriore text box, quindi andiamo ad allungare un po' la nostra cornice e a copiare. Andiamo a copiare la nostra cornice per creare la sede legale sul lato destro e poi dopo modificheremo tutti i vari parametri. Andiamo quindi a cliccare sulla prima text box che sarà identificata con il nome della via e andiamo a modificarne il nome. Quindi questo si chiamerà text sede legale via. Sede legale città, text sede legale cap. In questo caso invece è la provincia della sede legale. Andiamo quindi a copiare e incollare tutto il nostro frame. Ora andiamo a modificare la text box per quanto riguarda la sede operativa. Facciamo la stessa cosa per le text box dei contatti. Questo sarà il nome del nostro rappresentante legale.
E ora andiamo ad inserire i pulsanti che ci serviranno ad accettare gli input. E ora andiamo ad inserire la casella per le note. Andiamo sempre a copiare una text box di questa per utilizzarla per le note. Le note saranno all'esterno della nostra text box. Seguendo lo schema che abbiamo creato saranno così. E alla fine di queste ci sarà appunto il pulsante per l'inserimento. Prima inseriamo la label, andiamo a prenderla sempre da una già creata in modo da avere uno stile. Andiamo però a modificarne lo sfondo perché questa si trova all'esterno e a spostare un po' più in giù. E ora andiamo a inserire due pulsanti che serviranno a confermare o ad annullare l'inserimento. Anche per i due pulsanti dobbiamo andare a specificare il loro nome. In questo caso si chiameranno button inserisci e quello di fianco sarà il pulsante annulla. Per rendere uniforme la nostra forma andiamo ad allungare la sede operativa. Andiamo a vedere ora la nostra forma quando la apriamo. Una cosa che noteremo quando apriamo la forma è che se vogliamo inserire i nostri dati, con il tasto invio potremo scorrere le varie voci. Però come potete vedere, scorrendo le voci non sempre segue un percorso esatto. Questo percorso è dato dal tab index all'interno delle varie forme. Quando il tab stop è impostato su false, come nel caso di questa label, alla pressione del tasto tab non sarà mai evidenziata. Nel nostro caso è perfetto in quanto non vogliamo raggiungere la label ma solamente le text box. Come facciamo a definire quale sarà il nostro ordine? Semplicemente avendo inserito le cornici, ogni cornice ci avrà un suo tab index e al suo interno le varie text box avranno il loro tab index. Quindi definiamo come prima cornice dove vogliamo inserire i dati quelli dell'azienda e lo andiamo a impostare come tab index 0. All'interno della cornice probabilmente andremo nell'ordine dall'alto verso il basso, quindi questo sarà il primo tab index, quindi possiamo definire anche questo come 0, questo sarà il secondo come 1, il terzo e il quarto. La seconda cornice che andremo a impostare probabilmente sarà quella dei contatti, quindi andiamo a fornire alla tab index dei contatti l'index numero 1. Andiamo a definire invece l'ordine di inserimento dei dati all'interno di quella cornice, quindi questo sarà 0, questo sarà la numero 1 e così via. La stessa cosa per la sede legale, tab index numero 2 perché questa è la 1, quindi 1, 2, 3 e 4. Nel caso in cui non avessimo avuto le cornici a fare da cornice, ogni una di queste text box andava impostata con un numero crescente. Tab index numero 4 sarà la note. Il nostro cursore partirà dalla cornice numero 1 al tab index 0, proseguirà in questo verso. Andiamo a vedere se tutto funziona. Perfetto. Il prossimo ci aspettiamo che sia il tasto inserisci. E diamo invio e dovremmo inserire i dati. Ovviamente ora non funziona ancora in quanto il nostro tasto inserisci non fa niente. La creazione del form è terminata e nel prossimo video andremo a creare il codice